san francesco di paola di cui i calabresi sono sempre stati molto devoti nella tradizione è stato pregato anche con diverse orazioni e giaculatorie in dialetto e con i due afferenti a due zone diverse della regione san francisco san francisco cavalieri di gesù cristo isti all'orto a seminare rose iurice chiantasti per la tua santità per la tua divinità fanne a grazia per carità traduzione san francisco san francisco cavaliere di gesù cristo andasti all'orto a seminare rose e fiori vi piantasti per la tua divinità per la tua santità facci la grazia per carità ancora in dialetto del cosentino san francisco mio de paola tu si santo de carità aiuta ne proteggi i nostri bisogni e necessità san francesco di paola tu sei santo di carità aiutaci e proteggi i nostri bisogni e necessità amen e tu conosci preghiere in dialetto del santo della tua zona ti va di condividerle con noi scrivendole nei commenti potrebbero diventare il prossimo video di preghiere in vernacolo sul canale le aspettiamo diffondere la preghiera è la più bella lode al padre puoi invitare a conoscere il canale altre persone condividendo il link sui social se ti fa piacere sapere quando verranno inserite nuove preghiere iscriviti e clicca sulla campanella grazie per aver pregato con noi dio ti benedica